Settima e conclusiva corsa dal Savio, una condizionata per cavalli di 5 e 6 anni, anche se sono tutti 5 anni. Lo schieramento: 1 Eureka di Cecco, 2 Eusebio, 3 Electric DL, 4 Ele Lamborghini, 5 Elegante Dan, 6 Ecuador CR. In seconda linea 7 Elettra Dor, 8 Elena Coll, 9 Elvio. I favori sono per Eusebio, Elegante Dan l'alternativa. Macchina che accelera, velocissimo Elegante Dan. Si porta a condurre nei confronti di Eusebio. Terza posizione Numero per uno, Electric di Cecco, DL, ha sbagliato Eureka di squalificato. Cecco. E così in vantaggio Elegante Dan su Eusebio, i due più attesi. In terza posizione Electric DL, che è il terzo incomodo. I primi 200 se ne vanno in 15, ha potuto già graduare perché era davanti già dopo 30 metri. Elegante Dan e ora conduce, tallonato da Eusebio. Ancora Electric in terza posizione, poi Ele Lamborghini e via tutti gli altri. Il quarto iniziale intanto già in decelerazione in 31 per Elegante Dan. Eusebio rimane lì perché nessuno avanza per il momento, poi sposta all'esterno perché dalle retrovie. C'è la progressione di Elena Coll, 600 che vengono completati in 47,4 e ora Eusebio va a ridosso di Elegante Dan e lo impegna al passaggio davanti alle tribune. I due si staccano, seguiti sempre da Electric DL, mentre in terza posizione alla corda Ele Lamborghini con all'esterno Elena Coll, via via gli altri con in quarta posizione lungo la corda Elvio. Intanto 1,5 i primi 800 metri di gara, insiste Eusebio all'esterno di Elegante Dan, chilometro in 1,15,9, c'è stato un 14,4 di parziali, i due davanti si staccano da Electric DL con Eusebio che insiste nella sua offensiva, ma ribatte per il momento Elegante Dan e i due prendono vantaggio. Electric cerca di riproporsi all'interno, Eusebio insiste nel suo affondo. Elegante Dan in difesa, all'attacco Eusebio, a contatto Electric che poi perde nuovamente terreno a metà della curva finale. Entra in vantaggio Elegante Dan, Eusebio però non si dà per vinto, insiste al suo esterno, i due alle prese con Electric che prova a ritornare sotto, insiste Eusebio nel finale e passa in vantaggio, poi Electric che a sua volta si porta su Elegante Dan. Eusebio se la guadagna tutta, vince su Electric DL al terzo, Elegante Dan nei confronti di Elvio. 1,14,7 il ragguaglio conclusivo, 28,4 nel penultimo quarto, 33 a chiudere. Eusebio a segno terzo successo nelle ultime 4 uscite per l'allievo di Antonio Di Nardo e di Mario Natinchi. Andiamo a rivedere il primo piano, guadagnato con un ultimo chilometro scoperto all'esterno. Eusebio dimostra di andare veramente fortissimo contro un cavallo in forma come Elegante Dan, che ha dovuto cedere nel finale. Il secondo posto per Electric DL, che finisce bene all'interno ma è soltanto secondo. Vittoria dunque di Antonio Di Nardo per conto di Mario Natinchi, la scuderia Constellation.